Le api posseggono la verità di molte scienze, conoscono la geometria, i cerchi, i quadrati e gli angoli, e costruiscono fabbriche ammirevoli e ben compartite. Niente è misurato meglio o disegnato più meravigliosamente del loro palazzo reale. Niente è costruito meglio della loro città. Niente è costruito meglio della loro città.